riders, benvenuti dal vostro Medors. Purtroppo sono un pochetto influenzato, quindi non so quanto la mia voce si senta bene e mi fa sembrare molto simile, credo, a un transessuale congolese, ma oggi stiamo andando a fare una bella attività. Stiamo per raggiungere Jim Biker e Matteo Picci 22 per organizzare assieme un'intervista in stile Iene, un'intervista tripla. Poi magari ci scappa pure un piccolo test ride dell'Honda di Jim. Mamma mia, comunque le strade sono ridotte sempre peggio, ragazzi, sempre peggio. Poi questo periodo ha piovuto spesso e qui a Roma veramente si aprono dei crateri allucinanti. Adesso vediamo se i ragazzi sono già arrivati. Non vedo nessuno. Ecco Jim, ecco Jim. Ecco, a nugget col cazzo. Lo so Jim, e qua tocca inventasse qualcosa. Mazza, che secondo te appuntamento in simultanea? No, sei arrivato te prima di tutti. Certo, siete 5 minuti di ritorno. Che dice sponsor? Approvata? Approvata, poverina. Grazie. Oddio che strana! Ma che sei scemo! Oddio, mica me ci trovo! Ah, li vai portati? No! God, please, no! No! Mamma mia ragazzi! Che moto strana! Tutta caricata in avanti. Allora, la posizione è scomodissima. È veramente scomoda ragazzi. Non mi ci trovo proprio. Però è veramente sfiziosa. Wow, poi vabbè il suono del 4 cilindri è qualcosa di fantastico. È una superbike vecchia scuola questa, quindi zero controlli, zero tutto. Io la porto piano piano perché ho veramente paura di fare danni. Non c'è il contamarce, quindi tocca tenerle a mente. Ok, l'anteriore frena bene. Tra l'altro questa rappresenta la mia prima volta. Dovevo aprire. Sotto al coso andava aperto. Rappresenta la prima volta per me su una super sportiva ed è veramente veramente bella. Poi ha questo scarico montato sopra, la moto di Jim, che veramente dà un sound pazzesco. E finalmente ho la sensazione di avere un freno anteriore, cosa che per esempio con l'SV non ho. Bella, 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 bella. Ok, mi sto quasi abituando alla posizione caricata in avanti. È una moto che ti fa venire voglia di tirare come un matto. Io mi sto contenendo parecchio. Poi io con la roba degli altri veramente ho seriamente paura. Wow! Veramente bella. Senti come apre ragazzi. Non gli tiro troppo le marce anche perché non è questa la zona dove farlo. Però veramente veramente bella. E come diceva Jim, una volta che si comincia ad andare con questa è veramente uno spettacolo. Un modello di moto che secondo me può dare ancora belle soddisfazioni in pista usata da chi ha il manico, quindi non io. Il freno motore è buono, ma ovviamente
rispetto alla mia è pari allo 0, la mia proprio ti fa frenare da sola praticamente, quindi un po' sopperisce la mancanza di un freno anteriore con un vero mordente. Questa invece, cioè, frena per frenare. Che vuole essere portata aggressiva. Ok, adesso non ci voglio più scendere. Eh sì, questo è un freno anteriore degno delle frenate di emergenza. Scivola la sella, regà! Illuminiamo adesso a Jim il test ride. Allora ci diamo una piccola occhiatina. Questa come già... No! Io ho carciorotata la camera Jim, perfetto, come nuova, non è successo niente. Jim non se n'è accorto, ma dopo glielo diciamo però. La sella effettivamente sembra di scivolare. Tra l'altro guardate che scarico, totalmente ignorante. Impianto frenante Nissin, doppio freno a margherita, quindi questa diciamo che ha la potenza frenante giusta. Parlando con Jim ho detto guarda, questa sicuramente rispetto all'SV sarà molto più ignorante, grazie cane, come frenata, però a quanto pare Jim mi aveva avvisato che effettivamente non sarebbe stata così ignorante, ed è vero, nonostante ha una buona potenza frenante questa moto. Nonostante ha un'ottima potenza frenante, non è così incisiva come credevo. Ovviamente a frenare frena pure parecchio, però mi aspettavo molto peggio. Oramai stai in mezzo, è inutile che freni. Che cazzo stai facendo? Jim che te la ripago la benzina, ma è un vero piacere sentir suonare questa moto, un vero e proprio piacere. Adesso io tornerei verso il canonico parcheggio per appunto recapitarla al fortunato possessore, che veramente si è procurato una bellissima moto. Il modello credo sia del 2003, dopo glielo chiederò direttamente a Jim, ma dovrebbe essere il modello del 2003. La macchina che si mette. Tutto diciamo l'aspetto tecnico che finora ci ho messo nel mio canale, pure nelle recensioni fino adesso, credo svanirà, perché appunto ragazzi questa è la mia prima volta sulla super sportiva, insomma non sono la persona più indicata per fare diciamo attualmente una recensione vera e propria, però come impressione a caldo è un'ottima moto, e poi appunto considerate che io sono un neofita, quindi veramente buona come moto. Adesso gliela riconsegniamo al buon Jim. La componentistica è perfetta, anche la parte delle frecce e tutto entrano con piacere. Il cambio è difficile trovare la folle, ma con un po' di tocco ce la troviamo. Io a questo punto vi saluto, ho finito anche la voce, ho provato la moto di Jim, è fantastica. Lo ringrazio per avermi rilasciato in mano Ondina.
veramente un gesto coraggioso. Iscrivetevi al canale sia di Matteo che di Jim, ovviamente lasciatemi un bel commentino qui, fatemi sapere cosa ne pensate di questo video, se vi è piaciuto, e ricordatevi ovviamente di iscrivervi per restare aggiornati sui miei successivi caricamenti. Per il resto noi ci vediamo in un prossimo video. Un lampeggio dal vostro Mad Horse.